5, 4, 3, 2, 1, 30 destri, 30 destri, destra 5, 100, sinistra 3, gira, 50, sinistra 3, apre, 3, apre, 50, destra 5, battaglia, 100, occhio stacca, sconnesso, sinistra 4, terra, 4, terra, 20, sinistra 3, fine rail, chiude, per destra 3, sporca, 100, sconnessi, sinistra 6, per molta attenzione a rail, sinistra 3, 3, in destra 4, più apre, 50, sinistra 4, più lunga, per destra 2, gira, taglia, sporca, 2, gira, taglia, sporca, in sinistra 5, in alponte, sconnesso, destra 5, due tempi, salta, sporca, la seconda è 4, in sinistra 5, due tempi, la seconda è 4, in destra 3, in sinistra 5, chiude 3, 100, destra 2, 100, sconnessi, sacrifica, sinistra 4, 4, subito sinistra 3, lunga gira, subito destra 3, meno, scivola tanto, subito sinistra 4, 20, destra 4, scivola, per sinistra 5, lunga, in sinistra 5, scivola, 50, sinistra 3, scivola, chiude, per destra 3, 100, sinistra 6, stai destro, per sinistra 5, 13, 50, all'albero, sinistra 3, in destra 5, 20, destra 4, tieni, per sinistra 5, meno, 20, sinistra 3, gira, 20, destra 4, gira, in sinistra 4, più, 100, sinistra 4, sporti e staccata, per destra 4, gira, scivola, 50, sinistra 4, in destra 4, in destra 4, per sinistra 3, più, corda, in un cartello, sinistra 4, per sinistra 6, 100, a rail, sinistra 3, 100, sinistra 5, per destra 5, in molta attenzione, stacca subito, destra 5, due tempi, la seconda, diventa 4, chiude, scivola, sporca, in sinistra 6, 50, a rail, sinistra 4, chiude, 50, sinistra 4, gira, 50, destra 3, per sinistra 3, chiude, no, in destra 3, sporca, 20, destra 3, gira, 20, destra 3, gira, non tagliare, 100, destra 5, per sinistra 4, più, 50, a rail, sinistra 3, gira, 3, gira, in destra 4, lunga, gira, sporca, per sinistra 4, lunga, lunga, gira, in destra 4, chiude 3, in destra 5, sporca, e in destra 5, fine qua.